Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, il mio canale YouTube in cui parlo di domotica e soprattutto di OpenHub. Io sono Marco e in questo nuovo video della serie OpenHub in pillole continuiamo la miniserie relativa ad MQTT e andiamo a vedere l'installazione di Mosquitto, il broker MQTT open source, su una distribuzione Linux, in questo caso OpenAbian, che è una distribuzione Linux basata su Debian, ottimizzata per OpenHub, e tralasciando l'installazione fatta direttamente da OpenAbian config, perché è praticamente la stessa cosa, solo che è avviata da un menu di configurazione. Nel video precedente avevamo visto l'installazione su Windows, un'installazione molto semplice perché è proprio classica Windows con l'installazione tramite setup, e adesso andiamo a vedere quali sono i passi che dobbiamo fare appunto per installare Mosquitto su un sistema operativo Linux. Passiamo pure alla schermata al PC. Eccoci la schermata al PC e siamo loggati sul nostro Raspberry 3 di test. Per prima cosa vi faccio vedere velocemente l'installazione tramite OpenAbian config. Quindi lanciando il comando OpenAbian config, nel menu Optional Components abbiamo Mosquitto, quindi cliccando semplicemente qua viene installato il tool sull'OpenAbian. Adesso vediamo insieme l'installazione tramite, diciamo, installazione standard Linux. In questo modo possiamo farlo sia su OpenAbian sia su una distribuzione Linux standard. OpenAbian, ricordiamoci che è basata su una Debian, in questo caso la Debian 11, se non sbaglio il nome in codice è Bullseye, però possiamo andare anche a vederlo. Bullseye, ok, perfetto. Allora andiamo sulla home page di Mosquitto, nella sezione download andiamo a vedere dove ci parla delle distribuzioni per Linux. Volendo si può utilizzare il tool Snap, ma se non si ha a disposizione, non si è installato il tool Snap, si può seguire tranquillamente l'installazione per Debian o Raspberry Pi. Quindi nel nostro caso seguiamo Raspberry Pi, ci viene detto che è disponibile attraverso il repository principale e poi ci sono anche i repository Debian gestiti proprio dal progetto Mosquitto che troviamo a questo link. Proviamo a vedere subito che versione ci viene data di Mosquitto con il repository principale. Al momento siamo alla versione 2.0.18, quindi torniamo sul nostro Raspberry, facciamo un apt update giusto per aggiornare, sudo, giusto per aggiornare i repository. Ho un po' di aggiornamenti da fare, ma tanto questa è un'installazione di test, quindi non mi interessa. Proviamo a fare un apt list Mosquitto e vediamo cosa ci viene fuori. Ok, ci viene fuori la 2.0.11. Allora possiamo provare ad andare a vedere se utilizzando i repository Debian otteniamo una versione più recente. Quindi clicchiamo pure su questo link, dove ci dice che appunto dobbiamo importare al repository. Quindi prima cosa importiamo la chiave, poi aggiungiamo il repository al sistema e poi lo dobbiamo configurare all'interno del tool apt, che è il tool principale utilizzato da versioni Debian e Ubuntu di Linux per appunto installare i pacchetti. Allora qua vedo che non c'è la versione per Bullseye, però proviamo ad andare a vedere se troviamo il file, magari la documentazione non è aggiornata. Ok, infatti abbiamo qua il file list, se non sbaglio erano dei list, sì. Quindi copiamoci questo link e facciamo una wget. Così dovremmo aver installato il nostro repository nuovo. A questo punto apt update, vediamo cosa ci dice di altro, no, ok, e vediamo se
cambia la versione che ci viene disponibile. Allora, c'è un problema sulla sicurezza del repository perché non si riesce ad ottenere la verifica della firma perché non c'è la chiave pubblica. Proviamo a dare l'opzione di ignorare l'errore sulla chiave pubblica. Ok, dovremmo essere riusciti a vederlo. A questo punto facciamo un sudo apt list moschitto e ci dà la 2018, quindi a questo punto possiamo fare l'installazione senza problemi con l'install. Lasciamoli installare tutto quello che gli serve. Diamo conferma che non vogliamo fare la verifica. Ripeto, è un'operazione che normalmente non si fa, però in questo caso non ci spaventa più di tanto. Ok, l'installazione è andata a buon fine. A questo punto dovremmo avere a disposizione il servizio che è già attivo perché probabilmente l'installazione enable lo autoavvia e fa in modo che si avvii al riavvio del sistema. Quindi in questo momento il broker dovrebbe essere in esecuzione. A questo punto possiamo utilizzare MQTT Explorer per fare la prova di connessione. Ecco aperto MQTT Explorer. Allora facciamo una nuova connessione. L'host è l'indirizzo IP del Raspberry, non mettiamo username e password, salviamo, connettiamoci. Non funziona, quindi c'è qualcosa che non va nelle configurazioni di default, probabilmente non è permessa la connessione anonima. Quindi riapriamo il nostro Raspberry, quindi andiamo su, scriviamo listener 1883, non mettiamo nulla come indirizzo IP, lui dovrebbe andare su tutte le interfacce di rete, e poi mettiamo allow anonymous a true. Salviamo. Già che sbaglio sempre, devo entrare col sudo listener 1883 allow anonymous true. Salviamo, riavviamo i servizi, partito. Adesso proviamo a collegarci con MQTT Explorer. Ok, ci siamo collegati, quindi abbiamo configurato in maniera corretta per non gestire l'autenticazione. Ok, a questo punto mi fermerei qui per questo video. Abbiamo visto quindi l'installazione di Moschitto su Linux utilizzando il tool di gestione pacchetti apt che è standard per le versioni Debian e Ubuntu di Linux. Noi l'abbiamo usato su OpenAbian, che è una versione di Linux ottimizzata per OpenHub, basata comunque su Debian. Nel prossimo video vediamo l'installazione di Moschitto tramite Docker, che è la versione e l'installazione che ho utilizzato io sul mio Raspberry di produzione. Detto questo mi fermo qui e vi ringrazio se siete arrivati fino al fondo di questo video, e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!